Madonna, che giornata di lavoro. Ma guarda, sono già passate 2 settimane da quando ho fatto l'ultimo video. Beh, mi sembra sia ora di mettersi al lavoro. Dai, pronti? Lavoro su quel cazzo di video che stai facendo! Ti mangi le patatine, muovi il culo stronzo! Ti piace mangiare? Ciccio merda! Bentrovati in un nuovo episodio del Virtual Show Slim, ragazzi e ragazze. Visto che sto ancora lavorando sul mio prossimo video principale, ho deciso di parlarvi di un piccolo titolo indipendente che mi ha molto divertito nelle ultime settimane e che voglio condividere assieme a voi. Vi ricordate di Asteroids? Il classico gioco arcade dell'Atari in cui l'unico traguardo era sopravvivere e fare punti facendo a pezzi pericolosi asteroidi fluttuanti? Ecco, prendete le basi di questo titolo immortale, aggiungete 10.000 luci stroboscopiche, musica personalizzabile e avrete Beat Hazard Ultra! Questo titolo, sviluppato da un uomo conosciuto solamente come Steve, fondatore di Cold Bean Games, è in poche parole uno shooter musicale in cui l'intensità dei livelli varia a seconda della musica che scorre in sottofondo. Sembra bello, no? Facciamo una prova? Lo facciamo? E facciamola! Ah, si può regolare l'intensità visiva del gioco. Mi stai sfidando, Beat Hazard? Accetto la sfida, intensità al massimo e vai con la tamarragine! Sì, ecco, la prima cosa da dire riguardo questo gioco è state attenti con l'intensità degli effetti. È epilettico in tutti i sensi, ma per fortuna si può regolare tramite le opzioni di gioco. Sicuramente Beat Hazard Ultra sa spacciarsi come una specie di discoteca nello spazio, con effetti di luce colorati, flash e laser che diventano sempre più intensi a seconda della musica. È uno shooter puramente arcade, senza una storia o un set di livelli da superare. Il gioco si concentra semplicemente sulla gioia di accumulare più punti possibile, con diverse modalità da provare, tra cui una classica e mai datata modalità sopravvivenza. Ma la particolarità di questo gioco sta nel fatto che l'utente ha la possibilità di mettere la propria musica all'interno e usarla per avere un'esperienza molto più intima e personale con il titolo. Rock, dubstep, jazz, classica, qualunque genere andrà bene, basta semplicemente andare nell'opzione giusta e selezionare le cartelle delle vostre playlist. Naturalmente più un brano sarà frenetico e potente, più l'intensità dell'azione crescerà. La musica infatti influenza non solo gli effetti di luce, ma anche la velocità e la potenza delle armi, sia della propria nave che di quelle nemiche, con tanto di diversi potenziamenti che vanno a migliorare il moltiplicatore di punteggio, potenza del proprio raggio e persino il volume della musica. Il tutto risulta in una frenesia unica per ogni giocatore, visto che si basa sui nostri gusti musicali. Giusto un piccolo consiglio, cercate di essere un pochino selettivi quando scegliete la musica, visto che in alcuni casi magari c'è un brano che vi piace tantissimo, però potrebbe risultare un pochino troppo debole per questo gioco. Ma il titolo non è solo basato sulla mera azione, che già di per sé è spettacolare. C'è anche un pizzico di strategia. Infatti, continuando a giocare, si potranno guadagnare punti, esperienze e soldi con cui sbloccare diverse abilità passive, che possono poi essere potenziate entro un certo limite e scegliere il proprio set da portare in battaglia. Inoltre il gioco ha una fedele community che, grazie al workshop di Steam, ha sviluppato anche diverse astronavi personalizzate. Il gioco in sé ha una buona varietà di navi da sbloccare, tutti con tipologie di raggi diversi, ma trovo il lavoro fatto dai fan impressionante. Si potrà giocare come la navetta di Galaga, il Millennium Falcon, la nave di Cowboy Bebop e Nicolas Cage.
Beat Hazard Ultra è un magnifico esempio di gioco arcade. Non ha un'enorme varietà di nemici o livelli, ma riesce a divertire con la sua semplicità, la sua frenesia e la capacità di adattarsi ai gusti musicali del giocatore. Si può trovare su Steam, smartphone e sul PSN della PlayStation 3. Insomma, se vi piacciono questo tipo di titoli, andate sul sicuro, ve lo consiglio. Chiudo questa breve analisi su questo piccolo ma divertentissimo gioco e vi mando un bel salutone dandovi appuntamento al prossimo video. Ciao a tutti!